Far finta di essere sani, far finta di essere Vanno tutte le coppie, vanno, vanno... Benvenuti e oggi abbiamo il privilegio di avere con noi Giuseppe Peveri, in arte dente, che è una delle voci delle penne più raffinate del cantauto italiano contemporaneo. Quindi partiamo da ringraziarti per essere qui e tra l'altro non è la prima volta che rompiamo le scatole e tu sei già venuto da noi a Festival Gabber nel 2012. Ben tornato e grazie mille. E poi... E la mia mamma, mi ricordo che quando ero piccolo piccolo, mi cantava il Riccardo di Gabber facendomi dondolare sulle ginocchia. E quindi per me quella canzone là, che appunto l'ho conosciuta in quel modo, non sapevo di chi fosse, se fosse una canzone che si inventava mia mamma, che ne sapevo io. Era un po' una filastrocca. L'ho sempre vissuto un pochettino come una filastrocca perché in mezzo alle tante filastrocca che mia mamma mi cantava, c'era anche quella lì. E quindi io l'ho sempre vista un pochettino come una filastrocca per bambini, anche se non tanto non vuoi più niente. Però c'erano tante canzoni di Gabber che si prestano un po' un ruolo di filastrocca. E di Carmelo è un balone, ti chiamano tante, e si vuol che fa rappresentante di che cosa, oh, nessuno lo sa. Ma per fortuna che c'è Riccardo, che da solo gioca al miliardo, non è di grande cosa, ma è di simpatico che... Ma per fortuna che c'è Riccardo, che da solo gioca al miliardo,